Lucella, sei rimasta solo qui. Grazie a tutti per la musica. Questo pegrone non tiri mai a ballare. Lucella è arrivata al mare davanti a sua figlia. Mi sono scudolato. Mi sono scudolato. Mi sono scudolato. Mi sono scudolato. E' un po' di neve. E' un po' di neve. E' un po' di neve. Capisce il pancalava. E' un po' di neve. E' un po' di neve. ma non ho un'altra direzione ahahahahah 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 guarda qui che ne hai dubbio ahahah mi senga fisiche ahahahahah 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 sono leggero io ahahah ancora sono che la gioia che la gioia trasformare la gioia forte e circolare sciù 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 non lo spira non lo farete se mi vede che è bello che è bello che è bello il suo amore il suo amore il suo amore il suo amore guarda che ci mettiamo in catena adesso in 5 guarda così giro giro metti il terzo metti il terzo centro metto guarda in molto vorrei non c'era l'occhio della coscienza Luzia noi entriamo nella storia ma se quanto video entriamo nella storia noi stiamo qua del arte ci troviamo No è la gioia della vivere sto Anzimante gioia delle vittime! Il punto dell'equilibrio della panza che ti diamo! Non raccontare una storia, sei bravo? Come bravo? La panza la che? Ma è equilibrio e si fa il fermo! Brava, brava! Hai visto? Adesso a capire la capacità che hai dentro Consolidare! Consolidare! Ti hai accettato! Ti piace parlare? E' vero che è! Stai facendo un battitore bene!